Imminente, fuggente. Quante volte cercando di capire o carpire l'enigma ci fissammo attoniti ad un palpito di luce o la linea dell'ombra ci sorprese che obliqua su per il lago avanzava. Mai come oggi ci apparve palese la forza dell'evento, quell'arcana minaccia di voragine sospesa sul profilo dei colli, l'avventarsi delle raffiche, i lampi all'orizzonte, il cigno vacillante all'onda bruna e l'anitra di guardia alla fontana. Ma anche stavolta il nume traditore si dileguò nel livido splendore. Vedersi o non vedersi non altera l'amore se si è raggi di un unico splendore. Mai la quercia vedrà la sua radice, ma è quella linfa a renderla felice. L'11 di settembre era la luna mia compagna nell'ora vespertina, mentre già illanguidiva la mia pena d'amore così forte la mattina. Ai fanciulli, fanciulli, mie chimere, miei soli ornamenti, mie terre, miei prati, miei fiori, miei cieli, mie ali, miei voli, miei figli fratelli, ai mie umbratili malinconie.
Siamo un mondo che muore. L'agonia è il privilegio della nostra sorte. Una cetra è sospesa sulle porte del vuoto. Una ghirlanda di poesia. Pare non sbagliasse Anacreonte a mettergli una palla rossa in mano per giocare con fanciulle amabilmente, ma Saffo esagerava certamente a farsene straziare brano a brano. Di fiore in fiore svolo facilmente, ma non son l'ape che sugge profondo, son la farfalla che non gusta niente, che sa di stare un solo giorno al mondo. Ma vivere un solo giorno, chi lo sa se sia sventura o non felicità? Del quesito una sola è la risposta: vivi la vita o il sogno che ne resta.